Che va a tropeita, erba insalta, erba insalta, erba insalta. Noi suoi imposità, chi va a raccolta, chi va a raccolta. Noi suoi imposità, fu perpita, ci va a raccolta, ci va a raccolta, ci va a raccolta, ci va a raccolta, ci va a raccolta. Noi suoi imposità, chi va a raccolta, ci va a raccolta, ci va a raccolta, ci va a raccolta. Noi suoi imposità, chi va a raccolta, ci va a raccolta, ci va a raccolta, ci va a raccolta, ci va a raccolta. Noi suoi imposità, chi va a raccolta.